in basso vedi oh occhio in basso mi oh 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 metti che possa vedere in alto e in basso eh occhio oh oh mi stava andando via nascosto nascosto cazzo aspetta che eh la cerco la pietra non è un pietra rimani fermo tu eh eh ah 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 rimani fermo eh te qua te qua ah va che se no massacrano che recuperano le cartucce una una